think I can fly when I'm with you. My arms are wide, catching fire as the wind blows. I know that I'm rich enough for pride. I see $1 billion in your eyes, even if we're strangers till we die. Siamo a fine primo tempo con Lenzi, una bellissima partita, possiamo dire un derby, perché due squadre che sono prima unite poi separate. Cosa ne pensi? Sì, è una bellissima partita, è vero. C'è stato lo fantacalcio. Siamo due bellissime squadre ed è sempre bello vederle giocare. Sì, soprattutto vederle giocare contro, perché diciamo le azioni non sono mancate, possiamo dire. Come dovete continuare questo tempo? Continuare con molta più cattiveria, molta più grinta. Così portate la vittoria a casa. Va benissimo, un po' per voi. Allora, Marinetti contro Jaguar, il risultato dice 5-4 per Marinetti. Abbiamo qui il migliore in campo che ha fatto l'ultimo gol ed è stato bravissimo. Facciamogli i complimenti. Portiere, cosa ne dite? Ha vinto una partita cattiva!